sbagliando. 5 marzo 1943. Nasce a Poggio Bustone Lucio Battisti. Dal suo sodalizio con Giulio Rapetti, in arte Mogol, nascono a partire dagli anni 60 molte delle più belle canzoni pop italiane. È proprio Mogol che spinge Battisti a cantare in prima persona le sue canzoni. Nel 1966 esce il suo primo 45 giri da solista, che comprende Per una lira e Dolce di giorno. La consacrazione arriva con il Festival di Sanremo del 1969, cui Battisti partecipa con Un'avventura. Gli anni 70 vedranno Battisti al culmine della popolarità. Per quasi un decennio i suoi album sono costantemente in cima alle classifiche di vendita. Nel 1976 Battisti annuncia a sorpresa il ritiro dalle scene. Negli anni 80 si spezza il suo sodalizio con Mogol e Battisti si allontana sempre di più dal pubblico. Muore a Milano il 9 settembre del 1998.